Noi Danzammo sotto gli occhi delle stelle che vivono le nostre risate Ricordi amore cosa mi dicevi? Il tuo sorriso è il mio ossigeno E Dio povera di parole io Povera di parole mai Solo davanti al tuo sguardo Cos'hanno quegli occhi che riescono a bombardare il mio cuore quasi a farlo esplodere Perché questo battito così veloce mi opprime e mi toglie l'aria? Perché davanti a te è come stare davanti al mare Siamo folli Ma che bello esserlo Viviamo la nostra favola quanti vorrebbero Pensando di amarsi mi dicevi ma non ci hanno visti insieme Io e te Come due mani incrociate, due sguardi che sorridono Due tessere di un puzzle Le nostre farfalle volano all'unisono nello stomaco Le sento, ti sento sempre Ti amo io di più Ridiamo insieme Tanti vanno e vengono Tanti credono di conoscere l'amore Tu sei la mia unica vita Non abbiamo bisogno di luoghi meravigliosi Posti da scoprire Mette Raggiungere Insieme siamo il posto più bello del mondo Amore perché piangi Perché ogni lacrima che verso è un dono del tuo amore Ti amo Io di più Ciao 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 Grazie a tutti.